Adesso è arrivato il momento di far arrivare qui sul palco un'altra piccola giovane artista. Lei è sempre una ballerina, si chiama Rava Miriam. Ciao Miriam. Ho sognato di volare con te Sono abici di diamanti Mi hai detto sei cambiato, non vedo più la luce nei tuoi occhi La tua paura cos'è? Un mare dove non tocchi mai Anche se il senso non è la via di fuga dal fondo Dai, non scappare da qui Non lasciarmi così Non tocco nei prevedi A volte non si esprime per me E ti vorrei amare Mi sei il mattino Tu Che sporchi il letto divino Tu Che mi mordi la pelle Con i tuoi occhi da vip E tu Sei il contrario di un anzio E tu Sei come un pugile all'angolo E tu Scappi da qui Brava Miriam Anche con questa bellissima scenografia finale Di questa splendida giacca che avevi indosso Complimenti anche a te Complimenti alla tua insegnante di danza E complimenti davvero per aver scelto Youstar E farti comunque scoprire da tutto il grande pubblico Applauso a Melissa, brava A Miriam, Miriam, scusa Miriam Grazie